Oggi vi farò credere, vi farò vedere come creare il bower Faccio schifo a cantare Vabbè allora, prima di tutto togliere le foglie Poi bangiare, can't you see, rip Ah, 8 crack Sarà abbastanza giallos Yes Lentators Mamma mia zia Mettetelo dai piedi, aspettate che arriva il collo Quando arriva il collo, pausa No, vedi Boom, no! Vabbè, aspettate che arrivi il collo Anzi, sai che ti dico? Io lo copio lo stesso Vabbè, vabbè, vabbè Voi fregatevene, copiatelo Fate copy e lasciate il monitor Questo non lo so E questo qui E niente, credo che avrete finito il bower Praticamente Vi mancano solo pantaloni e scarpe Ma hai creato un bower Eh, come palla Da mezzo a questo bower, bower, bower E usare un peso Una ruota Una palla da basket Perciò Peccato Si poteva cambiare colore Una palla da calcio Io controllo tutte le palle Se si possono cambiare color Vabbè Tutte le palle E poi potete utilizzare anche una mela E ora vi faccio il tutorial Di come fare pure la palla mela E ho detto C'è proprio questo Basta Finito Ecco qui la vostra bellissima palla Che verrà sacrificata Vedete Vedete Qua c'è una scorta di cadavio Vabbè Spero che questo tutorial Vi sia piaciuto Ma siccome questo fa schifo Rip Siccome ce l'avevo già salvato Vi dovrebbe uscire così Bellissimo Tra l'altro Bower I tried to see me You passed me